Musica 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 Ma in realtà mi sono preso io una parte Non intera Ho preso una piccola parte Musica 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 Piede al quadro, piede al quadro, bravo, ora davanti al quadro. Piede al quadro, piede al quadro, pare edonan Negri Durato Piede al quadro, piede al quadro, l'alar bojo l'uomo Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.